La città di Porto Empedocle ha ospitato oggi le manifestazioni legate al 4 novembre, giorno dell'Unità Nazionale e giornata delle Forze Armate Italiane. Una manifestazione che in provincia di Agrigento da qualche anno è diventata itinerante per volontà della prefettura, che ogni anno coinvolge un comune diverso. A Porto Empedocle presenti le massime autorità civili, militari e religiose. Un picchetto armato ha reso gli onori, mentre la banda della Brigata Aosta ha fatto da colonna sonora. Il momento più significativo sicuramente la cerimonia dell'alzabandiera e la deposizione della corona in ricordo dei caduti di tutte le guerre. Ma sentiamo le interviste. Un valore molto importante, bisogna riflettere sull'importanza delle forze armate. Spesso si tende ad assumere posizioni ideologiche, posizioni astratte, invece bisogna essere molto concreti e valorizzare quello che le forze armate hanno fatto e continuano a fare per il nostro paese e per la pace, soprattutto nel mondo, perché la pace va mantenuta, non si può soltanto invocare. Per noi oggi è un motivo di orgoglio perché Porto Empedocle è stata scelta come città per festeggiare il 4 novembre per l'Unità d'Italia e per le Forze Armate. Un momento particolarmente importante perché riporta alla memoria il grande sacrificio fatto da uomini e donne per l'Unità d'Italia. A questo si aggiunge che finalmente viene festeggiata anche le Forze Armate, in modo tale che finalmente si riesce a capire che l'unità, la pace, la prosperità viene mantenuta da chi ha combattuto nella Grande Guerra e nella Seconda Guerra Mondiale, ma grazie anche alle Forze Armate che continuano a mantenere la pace, l'unità e la voglia di crescere di questa nazione, perché senza pace e senza unità non vi è la possibilità di crescita. Infatti oggi assistiamo nel cuore dell'Europa ad una guerra tra fratelli e ancora non siamo riusciti a capire che la guerra non porta mai vittorie ma sconfitte per tutti. Quindi per noi oggi è grande giornata di orgoglio e di grande felicità. Una splendida giornata in questa bellissima cornice a Porto Empedocle, con la partecipazione della cittadinanza e soprattutto con la partecipazione dei ragazzi. Oggi le forze armate si uniscono e si aprono ai cittadini e vivono la vita della comunità. In questo momento ovviamente la riflessione è alla gravità della situazione internazionale e quindi le forze armate vogliono vivere questo momento assieme ai cittadini. Come mai Porto Empedocle? Porto Empedocle perché si è voluto dare spazio anche alla provincia, non solo al centro di Agrigento, e quindi assieme alla prefettura abbiamo deciso quest'anno di valorizzare questa piazza e di incontrare questi cittadini. Si celebrano le forze armate, si ricorda l'unità nazionale, due aspetti molto importanti per una nazione, soprattutto per quello che sta succedendo in questo momento nel mondo. Due aspetti che ricordano la coesione, le forze armate e l'unità nazionale. Quest'ultima in particolare è bene celebrarla, ricordarla, è bene anche averne cura, non perché sia malata, ma perché curare alcuni valori come questo dell'unità nazionale richiede pazienza, perseveranza, azioni mirate e concrete, perché veramente il popolo italiano possa sentirsi unito, possa sentirsi legato da vincoli, a me piace dire, da vincoli di fraternità.